born in the summer of his 27th year, coming home to a place he'd never been before. Se non fosse approdato ad Alghero non avrei potuto far conoscere la sua storia. Infatti domenica 30 settembre con una strana barca si è ormeggiato nella banchina del porto di Alghero Marco De Montis. Mentre passeggiavo vicino al fortino una curiosa imbarcazione ha attirato la mia attenzione. Pertanto mi sono avvicinato per vedere meglio e dall'interno è spuntato questo signore alto, dal fisico asciutto e abbronzato. Allora decido di fargli qualche domanda e le sue risposte mi lasciano basito. Mi colpisce sempre di più la sua storia perché sembra abbia molto da raccontare. Mi dice che da 13 giorni non mangia a sufficienza e pare sia entrato a ripararsi nel golfo di Alghero perché nei prossimi giorni ci sarà una burrasca. I've seen it rain and fire in the sky. The shadow from the starlight is softer than a lullaby. Rocky Mountain High, Colorado. Marco è nato in Germania nel 1968 da padre sardo. Per alcune problematiche familiari decide di andare via da Olbia 30 anni fa, lasciando tutti e tutto. È giovanissimo e alla ricerca di una sua strada. Intorno all'età di 20 anni si trova a Monaco e lì decide di iscriversi in una scuola di navigazione pagando la sua quota grazie all'elemosina. Il suo più grande sogno è quello di acquistare una barca a vela e così nel 2004 in Olanda realizza il suo sogno, iniziando così a girare per il mondo. Now he walks in quiet solitude, the forests and the streams, seeking grace in every step he takes. His side is turned inside himself to try and understand the serenity of a clear blue mountain lake. And the Colorado Rocky Mountain High, I've seen it rain and fire in the sky. Talk to God and listen to the casual reply. Rocky Mountain High, Colorado, Rocky Mountain High. Bene, adesso andiamo a conoscere di persona Marco De Montis. Andiamo a bordo della sua imbarcazione. Ciao Marco! Buongiorno, ben svegliato, ben alzato, come stai? Permesso, posso salire? Come stai? In piedi. Grazie a Dio, almeno quello. Permesso. C'è un po' di, come vedete, un po' di disordine. Oggi non mi sono messo la giacca, perdona, mi sono in giubbotto perché la circostanza mi porta a non vestirmi troppo bene a bordo della barca di nome? Saturno. Saturno. Come stai? Stanco, stressato. Da dove stai arrivando? Sto venendo adesso dalle Baleari, ma ho fatto l'Atlantico e il Pacifico. Sono 15 anni che sono in giro. 15 anni? Dall'ultima volta che sono stato via dall'Italia, ma 30 anni in tutto. Io ho saputo che addirittura ti davano per disperso, per i familiari eri morto. Sì, è vero. Mi hanno dato per disperso, ma non una volta, tante volte già. Sempre per l'Atlantico, per il Pacifico. Ascolta, una delle ultime volte che ti hanno dato per disperso dov'eri? Verso le Bermuda. Mi puoi raccontare questo episodio? Puoi raccontare agli amici di Sardegna Live e Catalan TV questo episodio? Niente, dopo più di 50 giorni di marcia non mi hanno visto arrivare, mi hanno dato per disperso, hanno avvertito le autorità da tutte le parti, anche alle Azzorre le autorità mi hanno cercato, ma hanno scomparso. Non c'era vento, non c'avevo strumenti perché me li hanno rubati tutti e mi ho navigato ai tempi di una volta. Rubati dove? Ai Caraibi. Chi te li ha rubati, scusa? Quelli di colore. Me l'hanno svaligiata 3 volte questa barca. Mi hanno rubato la botte, il barchino con motore, 3 volte mi hanno svaligiato la barca.
E tu hai continuato comunque a navigare? Sì, i vinci consolati se ne sono fregati, mi hanno detto peggio per te, al posto sbagliato nel momento sbagliato e tutte queste coglionate qua. Dunque hai affrontato la traversata Ho comunque. fatto la traversata lo stesso. Mi sono costruito con un righello che si usa a scuola, con i gradi e con quello pigliavo Me lo la fai posizione. vedere? Ecco, Con questo navigato. lui naviga con questo, ha navigato con questo. Non c'è Bisogna cosa. essere un po' pazzi, veramente. Ma funziona. E questo ti ha salvato. Semplice. C'è anche un libro che tengo francese di salvamento marittimo. Più o meno la Rimettila stessa a posto. costruzione. È un po' diverso perché usa un triangolo, invece io tengo già almeno questo con i gradi. Ascolta, ma tu come strumentazione adesso a bordo cosa c'hai? GPS che non vanno bene, le bussole che non marciano. Adesso speriamo che riesco a usare il computer, che la batteria è nuova. Altro non c'ho niente. Sono arrivato alle Bermude, poi ho fatto Azzorre. Alle Azzorre mi hanno detto guarda che ti stanno cercando perché sei smarrito. L'hanno dato per disperso. E cosa hai fatto poi? Niente, ho continuato lì, alle Azzorre. Ho cercato lavoro che non ce n'è e pian piano mi sono avvicinato alla costa portoghese, poi Spagna e poi sono arrivato fino a qui. Hai girato tutto il mondo. Uno degli episodi più brutti che tu hai subito. Le autorità qua in Europa, soprattutto in Italia. Sono stato in tutti i continenti del mondo, in tutti i paesi, neanche nella Corea del Nord mi hanno fatto casino. In nessun posto. Vabbè, lasciamo perdere quella che è la burocrazia, l'autorità e quant'altro. Io voglio sapere, tu che sei diventato velista, che eri una persona che non sapeva andare per mare, sei diventato, come hai iniziato a diventare velista? Ho lavorato sulle barche a vela, pian piano ho preso a navigare, a usare la vela, a fare i calcoli, astronavigazione e poi me ne sono andato. Dov'è che hai preso la patente? Hai fatto qualche corso di vela? Nessun corso di vela, nessuna patente. Non ho mai avuto patente, vado sotto bandiera olandese come gli inglesi, i belgi e quei paesi lì non precisa patente. Tu dove sei residente? A Olbia. Tuttora sei residente a Olbia? Sono 30 anni però che non ci vivo più a Olbia. A Olbia, in Sardegna, dove abitavi? Olbia, che zona? Zona ospedale. Adesso tu non sai niente, però l'ospedale non c'è più dove pensi tu in Via Aldomoro, ma hanno fatto l'ospedale nuovo. Non lo so io. Te lo dico io, te lo dico io, ci manchi troppo. Come mai questa scelta di vita? La burocrazia soprattutto, non mi piace la burocrazia a me. Non mi piace il caos, non mi piace la confusione, io voglio la libertà, la tranquillità. Quando vorresti terminare questo viaggio? Mai, non termino. Quando la barca va a fondo termino perché vado giù. Tu vai insieme a lei? Certo, non abbandono la barca, io sono un vero marinaio. La barca non si abbandona. Ho fatto una volta e non me ne frega niente di farlo una seconda volta. Perché sei ad Alghero? Perché c'è stata una tempesta fuori e ho trovato un posto più sicuro e qua mi stanno anche aiutando. Mi hanno dato l'autorizzazione di stare qua al molo, c'è un sacco di gente che mi ha aiutato qua. E Ho adesso visto gli algheresi e anche gli olbiesi che hanno un cuore grandissimo. Secondo me rimani 2 o 3 mesi qua. no, non posso stare tutto questo tempo fermo, impazzisco, devo tornare un po' per mare. Stare 2 o 3 mesi fermi in un posto per me è un inferno. Non posso. Prossima rotta qual è? Verso Olbia. Visitare di nuovo Olbia. Senti il desiderio di ritornare a Olbia? È la mia patria. È la mia patria. Però mancare 15 anni e addirittura ti davano per morto, insomma, la tua patria, ti ricordi dopo 15 anni di ritornare a Olbia? Stavo a più di 10.000 miglia da qua. Mi sono perso nel Pacifico, dove c'è la tranquillità e la pace. Infatti mi sa che ho fatto male ad andarmene da lì, ma mi sa che ci ritorno. Il posto più brutto, più pericoloso dove sei attraccato, qual è? Qual è il paese? Caraibi. I Caraibi. Perché le storie dei pirati non sono storie ma sono vere lì. Ci sono davvero i pirati, lì per un euro t'ammazzano, non gliene frega niente. Hai mai subito qualche atto di violenza da parte di... Ho preso botte, mi hanno distrutto mezza imbarcazione, mi hanno rubato 3 volte, mi hanno svaligiato la barca.
Ascolta, io so di un episodio che hai dato così, hai portato un ospite in barca perché ti sembrava una brava persona e invece poi è successo... Non ne voglio parlare di quello. Ha tentato di ammazzarmi, non lo so io. Questo è quello che chiamano mondo civilizzato. A me di questa civilizzazione proprio non me ne frega niente. L'hai sbarcato subito? Sbarcato subito, sì. No. Poteva scappare con la barca. L'hai buttato a mare? No, in una marina. Si voleva portare via la barca anche, però non sapeva come manovrarla, non ne capiva niente di barche. Lui diceva che era sua, ma quando l'hanno intervistato dalla polizia, che gli hanno chiesto sì, ma cosa ne sa lei delle barche? Non sapeva niente. Anche i documenti sono a mio nome, tutto a mio nome, quello non c'era niente. Come se viene se io vado su un'altra barca e dico questa barca ora è mia. Come vivi tu giornalmente? Come campi? Come mangi? Se trovo lavoro, lavoro, se non mi danno niente, non lavoro. Come mangi? Pesco, chiedo alla gente, quello che trovo. Certo, se lavoro, però devono anche pagarmi come onestamente. Se mi pagano solo 6-7 euro, 8 euro per pitturare una casa, gli dico no. Tu sei esperto in che cosa? Io sono tecnico elettricista e pittura. E 30 anni di esperienza di navigazione. Sono 6 lingue che parlo, non neanche non perfette tutte, ma le parlo. Fai capire, insomma. Io sono un povero velista di quelli che escono la domenica e non si allontanano da Porto Rotondo oltre alle bocche di Bonifacio, ma io vedo che il Sartiame è messo malissimo. È normale. Le cime buone, i cavi buoni me li hanno tutti tagliati, me li hanno fottuti. Sempre ai Caraibi. Le drizze sono delle cime prese di vecchie reti. Perché le altre me le hanno tagliate e me le hanno fottute, me le hanno fregate. Ai Caraibi, quelli di colore. Ho subito solo danni, i consolati non hanno fatto niente. Se ne sono fregati assolutamente. C'ho anche le radiografie che sono finite all'ospedale perché mi hanno così ammazzato a botte. Tu navighi con un fuoribordo. Di quanti cavalli? Di 9.9. Tranquillamente affronti il mare. Sì, va bene. Se c'è onda non funziona perché il motore esce fuori dall'acqua. Ma a me quello che interessa è la vela. Uno SPI che comunque è arrangiato. Come l'hai fatto questo SPI? Sono 2 vele di windsurf che ho cucito insieme e ho fatto la modifica. Funziona benissimo. Funziona perfettamente. La randa comunque è messa bene, è nuova, almeno Sì, questa. La randa è nuova e anche quella per la tempesta è nuova. Metti sempre in mano ai tarzaroli, insomma. Io esco solo con i terzaroli, poi se vedo che il tempo è buono inizio a aumentare la vela. Non come molti che escono già con la vela alzata, che poi se arrivano le botte di vento dietro gli scogli o dietro una montagna si trovano nei casini. Viaggi sempre col fiocco Genoa oppure tutte e due? Dipende dalla situazione. Riesci ad andare con il Genoa e con la randa, sì, da solo. Ci sono 6 vele a disposizione. C'ho 6 vele qua che posso issare, ma dipende dal tipo di vento, dalla direzione del vento, dalla forza del vento, come reagisce la onda e tante cose. Non è una cosa che posso dire così. Devo vedere la situazione al momento. Ma ti sei mai fidanzato nei porti? Da porto a porto. Ma preferisci stare solo sicuramente, anche quello è un problema. Costa di meno. Soprattutto, e non solo. E non sono guai. Meglio essere soli che mal accompagnati. Una ragazza per il porto e poi chi si è visto si è visto. Comunque devo dire che sei sempre perfetto, pulito, barba fatta, ti accontenti proprio di pochissimo. Sì, non c'ho tanto io. Non c'ho quasi niente a bordo. Non c'hai neanche un reddito. Non c'ho un reddito, non c'ho un conto corrente, non c'ho niente. Non c'ho niente. Non c'ho una scheda telefonica italiana, mi manca di tutto. Ma lo sai che siamo nel 2018, sì? Beh, adesso come l'ha detto lei, sì. Ascolta, ma tutto quello che fai giornalmente, tu c'hai un diario di bordo? Non lo scrivo più. Non ti bastano più i fogli? Mi sono stufato di scrivere, non mi piace scrivere. Non mi piace scrivere a me. Infatti anche il telefono lo uso solo per roba di lavoro e poi lo spengo.
Non piace il telefono, l'ho già buttato un paio di volte in mare, altri telefoni, anche il VHF quando iniziamo a scocciare prende e butta per mare. Sai che per mare non bisogna buttare niente, tu che sei un ambientalista. Lo so, ma quando iniziano a scocciare i telefoni da me partono via, perché voglio la pace, completa pace. Tu rischi la vita così. Ma si rischia di più a terraferma che per mare. I tuoi amici chi sono per mare? La natura. I delfini, i gabbiani. Bene. Hai incontrato Sì, parecchi? Io sto bene con loro. Non Sì. fanno male a nessuno. Ti si avvicinano quando ti Non vedono. fanno niente a nessuno. Anche le orche che dicono orche assassine, non è vero, non fanno niente a nessuno. Dove le incontrate le orche? Atlantico, Pacifico. Non fanno niente a nessuno. Mi avvicino a 2-3 metri, non fanno niente. Quando stai giorni e giorni navigando, il cibo, come ti cibi? Peschi, Pesco le riserve. cucini, No, non cucino. mangi tutto crudo? Sì. Tutto crudo. Perché anche il fornello è difettoso e non posso È neanche. anche pericoloso perché sei carico di carburante, perché comunque... Non posso usare il fornello, è guasto. È Ma- guasto. Anche la bombola è difettosa e non la posso usare. Tu sei in grado di partire anche senza fare cambusa. Sì, se è necessario, sì. Anche senza combustibile se è necessario. Alzo la vela e sparisco. Che dire, amici, non ho parola. Dunque, mangi quello che peschi, te lo mangi crudo. Alla sushi. Sei C'è gente un che indigeno. spende centinaia di euro in negozi di sushi e la roba è fresca di congelatore. Almeno quello che pesco io è fresco di momento. Penso che sia migliore Certo, certo. e non costa niente. Quanto c'hai in tasca di soldi adesso? Adesso un 20 o 30 euro, non di più. Quello che mi ha dato la gente. E sei già ricco tu. Beh sì, per un autopilota queste cose che vorrei avere non me le posso permettere. Che cosa... Allora, quando Marco arrivò al porto di Alghero in questa banchina, io incuriosito di questa barca, essendo un velista, mi sono avvicinato perché ho detto, ma questo è... Cioè, avete visto in che condizioni è questa barca? Mi sono avvicinato, pensavo che era uno straniero, abbiamo cercato di parlare qualcosa in inglese, ma non fa per me l'inglese. Di dove sei, di dove non sei, mi dice di Olbia. Mi sono messo subito a disposizione di Marco. Che cosa hai bisogno, Marco? Quante ore eri che non mangiavi? Più che mangiare sono stato 55 ore al timone e una notte prima non ho dormito neanche. Allora, Stavi arrivando dalle Baleari. e io gli chiedo che cosa hai bisogno, io sono disponibile. Ebbene, io pensavo, mi chiedeva denaro. Guardate in faccia, emozionatissimo, voglio una Coca-Cola. Questo fa capire tante cose. Poi la Coca-Cola te l'avevi bevuta, sì. L'ho bevuta sì, E le hai anche finite le Coca-Cola. non più, magari ne avessi ancora. E potrei finire una cassa al giorno, ma non me lo posso permettere. Ti piace tanto la Coca-Cola? Cavoli, so che è una porcheria per lo stomaco, però è buona. A me gusta. Tu faresti il pieno oltre di carburante che di Coca-Cola. Sì, Un serbatoio di Coca-Cola. magari. Non bevi birra, non bevi alcolici. No, non ne voglio. Troppo pericoloso per stare navigando da soli. Però ho saputo che questi giorni hai bevuto anche del filuferro, Vabbè, Sai che quando si va in barca non bisogna essere sempre sobri. Era acqua santa che mi hanno portato qua e l'abbiamo assaggiata. Eri da tanto che non bevevi l'acquavite. 15 anni. Rimani in Sardegna adesso, cioè... No. Faccio solo l'inverno e poi scappo di nuovo. E dove scappi? Possibile per la Grecia e poi se mi viene il ticchio me ne ritorno nel Pacifico. C'è qualcuno che ti aspetta in qualche porto? No, niente. Qualche ragazza? Quanto so io no. Un amico tuo del cuore, dove ce l'hai? Perché nelle isole dove vado io nel Pacifico non c'è niente. Ci sono quel paio di indio che si vive di pesca, di frutta. Sei amico dell'indio? Sì, non c'è problemi lì. Non ci sono problemi. Si vive, non esiste tecnologia, non esiste niente. Non esiste una radio, non esiste telefono, non esiste niente lì. Tu non conosci Facebook, non conosci Instagram, non vai su WhatsApp. Che roba è? Che cosa sono?
Cos'è? Non so che cos'è. Sono dei social dove la gente va a chattare, ma non hai il telefono, non c'hai nulla, non so, Non conosco niente di tutto. e non ti interessa. No, non mi interessa neanche. Tu lo sai che è il presidente della Repubblica Italiana? Che ne so, sarà Cicciolina magari. No, Cicciolina quando tu stavi a Olbia era in Parlamento, non c'è più. Cioè, no, non sa niente per sua scelta, perché è una persona coltissima, non gli interessa proprio. Non mi interessa la politica. Tanto la politica, l'unica cosa... Comunque te lo dico io, il presidente della Repubblica Italiana è Mattarella e Salvini il ministro degli interni. Non conosco e non mi interessa. Non mi interessa proprio. Adesso dove vai però? Da Alghero dove vuoi andare? Vorrei andare a Olbia, ma non ho ancora la possibilità per entrare nel porto perché non si deve mettere la barca. E soldi per un club non ce li ho io. Perché non c'ho niente, non ho niente. Se guadagno qualche soldo lo investo nella barca, io se no non c'ho niente. Non c'hai nulla. Niente. Solo questo che si vede sulla barca, non c'ho altro. Questa è tutta la tua ricchezza. Questa è la mia ricchezza. La barca nuova te la vorresti comprare? No, preferisco questa. Questa non ti ha mai tradito? Non mi ha mai tradito, ho passato tempeste, burrasche, 2 uragani. Ci sono passato Dove? Dove erano questi uragani? uno nella Biscaya e uno tra Canaria e Capoverde. Hai spaccato l'albero, cosa hai fatto? Ho spaccato un pezzo di un boma che è partito, l'altra volta sono partite 3 secondi cavi in acciaio. Può succedere di tutto a bordo, o che ti tagli, o che prendi un colpo, o che ti senti male. Ma medicinali ne hai? Non, Che cosa porti di medicina in caso? Quello che usi di solito? non c'ho niente di buono in caso di dolori o che in caso che c'è. La maggior parte è tutto scaduto. Per prendere i medicinali servono un sacco di soldi e ho un medico che mi dà l'autorizzazione per prenderli. Perché ci sono medicinali che così non mi danno. Per un mal di- Antibiotici, cose. Per un mal di testa, un mal di denti, un qualsiasi tipo di dolore, non c'hai nulla? No, E come ti passa il dolore? Al sole, come ti passa? non ne ho. Non c'ho mal di testa, non c'ho mal di denti. Come ti senti adesso? Bene, tranquillo. Problemi di cervicale non ne hai, umido non ne prendi, ti copri molto bene. Sì, non ce n'è problemi lì. Non ce n'è problemi. La notte è freddo qua, L'umidità che fa il freddo, ma non ne ho coperte. non è Non c'ho coperto. neanche un sacco a pelo professionale che tiene l'umidità. Se io vado alla Caritas, alla Croce Rossa, perché non mi danno lavoro, mi dicono non mi aspetta per diritto. Ascolta, che cosa hai bisogno? Noi siamo a tua disposizione. Se vuoi possiamo fare un appello nel frattempo che sei ad Alghero. Che cosa hai bisogno? Mi servirebbe un sacco a pelo professionale, ma nuovo. Un sogno sarebbe un autopilota per non stare 50, 60, 70 ore Sempre al timone. sveglio. Sì, perché stare 50 fino a 70 ore e passa di sveglio non è bello. Devo anche riposare un po'. Parli un po' di sardo. Un po' lo parlo ancora. Fai di Lugaluresu o Terranuesu? Caloriso. Però ci pensavi sempre ai sardi. Beh sì, è normale. È la mia terra. Quando eri ragazzo che giocavi per Olbia. Tempi passati ormai. Sono tempi passati. Non si possono recuperare. Hai qualche amico che ti ricordi, proprio nome e cognome di Olbia? Chissà se ti vede in questo momento, sa che sei vivo. Qualche amico particolare? Niente. Non ne parlo. Non ne vuoi parlare? Non parlo di cose così. Ti auguro tanta fortuna. Non so quale sarà la prossima rotta, ma quello che ti dico, mi raccomando, naviga in sicurezza. Se tieni alla vita e se tieni alla barca. In barca per mare, non sei a terra. Comandante Che Guevara, tu amor revolucionario
te conduce a nueva empresa, donde esperan la firmeza de tu brazo libertario. Vittorio Frulio, istruttore della Lega Navale Italiana, sezione di Alghero. Hai visto le condizioni di questa barca? Marco De Montis gira il mondo e tu navigheresti in barca con lui? No, il mio carattere, mio padre mi diceva che bisogna essere preparati, avere l'attrezzo e essere un po' pazzi, e io no, assolutamente non navigherei. Le trizze, le sarti, in che condizioni sono? Cioè lui affronta burrasche e tempeste tranquillamente. Lo so, io l'ho osservato e ci sono delle impiombature che io le rifarei subito, e ci sono delle cose, non è nel mio carattere andare per mare in questo modo. Lui sicuramente è bravo, però ha anche le altre doti che diceva mio padre, un po' di pazzia ce l'ha, un po' di spregiudicatezza assoluta ce l'ha. Grazie. Prego. Un saluto da Giampaolo Barceloneta e da Marco Marco. De Montis. Una frase in sardo? Minchia gadu. Arrivederci. Querida presencia, comandante Che Guevara, seguiremos adelante, como junto a ti seguimos, y con Fidel te decimos hasta